Accesso a King's Row Forza, Nibiru! Hanno bisogno del nostro aiuto! Intrepidi esploratori, mettiamoci all'opera! Non ancora pare. Ha qualche carta da giocare. Ricevo! Ha qualche carta da giocare. D'accordo! Ciao! Come va? Scansione? Sì, il posto è questo. Ehi là! Come va? 5, 4, 3, 2, 1, l'attacco è iniziale. Sono qui? Scalate un po' questo! Mi sta osso raccaldando! Chiedo scusa. Stai bene, Nibiru! Scusa, Nibiru! Scusa, Nibiru! Prepariamoci! Scusa, scusa! Mi spiace! Scusa! Rizzallino! Stai bene, Nibiru! Quello lavoro paga! Stai bene, Nibiru? Qui we go, Maker. Con questo obiettivo! Fagli vedere cosa sai fare È stato fantastico Il duro lavoro paga 15 metri Obiettivo A conquistato Scordate il padre Sto spostando il carico La mia Ultra è pronta Con me La mia Ultra è pronta Capito Certo Ok Ricevuto Isne è pronta a scatenarsi Sono strano Dobbiamo continuare Mi guidi Attenzione Manchi di consapevolezza Sale per le tue ferie Non mi fermo più Il carico ha raggiunto C'è stato Ammirate la mia creatura Carico a pieno ritmo Scatene la proposta Ma di rius Andrumpatevi qui Visto il nemico Mi stupisco Ciao Sguardo Ben carico Konichiwa Più bollente di una fornace Sono spiace Ho localizzato il nemico Ho localizzato il nemico Preparo il comitato di Beppe Ma la fornace Molte grazie Che mi treva più Proprio lì Vittorio Azione migliore della partita Mi guidi Ma anche di consapevole